sei infazzito sei infazzito martedì sono morto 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 Ma andar su dietro? Andar su dietro il sasso no eh, si si, vengono giù si e così lì, secondo me si può provare dietro il sasso, eh, dietro il sasso, eh, passi alto, cazzo. Mi andava a tirar giù un po' di quella roba lì, oggi si passava dietro. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, troppo alto, è da lì a culo. No, anche qua c'è il buco. C'è il buco anche lì? Bravo, è vero. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.